Di Antonia Pozzi, Stelle sul mare. Piccole buone stelle, tutte mie, tutte mie, che passate con il moto del mare sul mio guanciale bianco, piccole buone stelle, che impigliate i vostri chiari raggi nella mia mano, s'io, ecco, la tendo verso di voi come un arbusto spoglio, piccole buone stelle, che cadete giù dalla mano, s'io, ecco, la scuota come fa il vento di un ramo fiorito, stelle, grandine d'oro, che piovete a scrosci lunghi sopra il nudo cuore.